vino uguale a terra aria acqua e sole il vino è poesia della terra sono queste le due frasi che hanno accolto noi di ritmo di vino nella visita alla cantina bambinuto di marilena uffiero quando ci siamo recati a santa paolina in provincia di averilio sono due aforismi che descrivono secondo noi alla perfezione la filosofia di una produttrice innamorata della sua terra una persona di grande determinazione una di quelle per le quali il suo nettare non deve accettare nessun compromesso se non quelli dettati dalla natura marilena lavora quasi totalmente l'uva greco potendo disporre di ben sette ettari della magica uva giunta a santa paolina quasi cinque secoli fa è capace di trovare nel cuore dell'irpinia il suo ambiente di elezione si tratta di un uva che restituisce musti molto particolari e vini ancora più difficili che devono piacere soprattutto perché essi sono provvisti in una forte componente acida ma che se lavorati con sapienza sono in grado di restituire agli assaggiatori delle vere e proprie esperienze degustabili particolarmente il greco di marilena è uno di quelli che non va incontro al gusto del sommelier o del semplice appassionato il greco devi amarlo perché devi apprezzarne il suo gusto e non pretendere che esso si adatti al tuo palato è dunque un vino che piace o non piace creare un abbinamento con i vini della cantina a bambinuto è stato infatti un processo lungo e difficile anche per voi occorreva infatti scegliere un abbinamento musicale ed artistico che non tutti avrebbero avuto la capacità di comprendere subito serviva una musica che fosse potente ma che si presentasse anche con una caratteristica duplice saper raccontare la luminosità e la freschezza dell'irpinia il suo sole e le sue uve dal colore dell'oro ma anche raccontare quelle ombre che non sono soltanto i sacrifici fatti tutti i giorni da un produttore come marilena per far parlare il suo vino della rovidezza di questo territorio ma anche farlo accettare dal palato così com'è senza andare incontro alle sofisticazioni necessarie a farlo piacere a tutti alla fine noi di ritmo divino abbiamo scelto un bellissimo album Shadows and Lives di Johnny Mitchell che invitiamo tutti i nostri ascoltatori e follower assolutamente ad ascoltare marilena è proprio così è proprio un po' una novella johnny Mitchell lei preferisce che qualcuno che non sia in grado di approcciare piuttosto che essere lei la prima a snaturare il greco e renderlo piacere per questo la cantina di marilena è un appuntamento imperdibile secondo me per tutti coloro che decidono di conoscere l'ultima del vino bambinuto si trova a via cerro e a santa paolina santa polina è uno degli otto piccolissimi comuni che può vantarsi del pregio di poter realizzare il greco di tuffo di ocg andateci il vino di marilena è una chicca senza scopo imperdibile